Ma il peggio dopo Anzikurt doveva ancora venire. Era di Francia Carlo VI. Aveva gradualmente perduto la sua capacità di intendere e di volere. In un primo tempo la sua incapacità era saltuaria, ma poi divenne pressoché continua, con sempre più rari momenti di lucidità. Sorse quindi il problema della reggenza. La pretesa di assumere un importante incarico era mantata dalla moglie di Carlo VI, dalla regina Isabeau, ma anche non meno illegittimamente da suo figlio il Delfino Carlo, se non che si era fatto avanti anche un terzo pretendente, il ricco e potente duca di Borgogna, Jean Saint-Peur. Questi con la scusa della demenza del re, della immaturità del Delfino e del fatto che la reggenza non avrebbe potuto essere assunta da una donna, si era prefissato l'obiettivo di governare la Francia. Per realizzare la sua ambizione, nel timore di essere esclusa dal Grand Show, Isabella si mise d'accordo non con suo figlio Carlo, ma con il potente Jean Saint-Peur. Il duca di Borgogna e Isabella si allearono ai danni del Delfino e per rafforzare la loro posizione avviarono trattative con il re inglese Enrico V. Il Delfino, ben consigliato dai suoi alleati, in particolare dalla suocera Yolanda d'Anjou e dal fedelissimo Bernard d'Armagnac, per evitare di essere chiuso politicamente in un angolo, cercò un abboccamento pacifico con Jean Saint-Peur per decidere insieme lealmente come fronteggiare l'invasione inglese. L'incontro avvenne nei pressi di Digione, al castello di Monterey. Qui le versioni e le interpretazioni dei fatti divengono radicalmente. C'è chi afferma che le cose precipitarono per l'arroganza del duca di Borgogna, e c'è invece chi nega la buona fede del Delfino. Sta di fatto che Jean Saint-Peur fu assassinato con un colpo d'ascia sulla testa. La vicenda di Monterey fece precipitare la Francia in una tragedia ancora più fosca. Philippe Le Bon, quando apprese la notizia federale dell'assassinio del padre, giurò eterna vendetta. Assunse con determinazione il governo del suo ducato e riprese i contatti sia con Isabella che sia con l'inglese, dichiarandosi disposto a tutto, anche a vedere Enrico V sul trono di Francia, pur di non vedervi assiso al Delfino. Queste intese furono consacrate in due atti scellerati. Nel gennaio del 1420 Isabeau riuscì a estorcere al marito, ormai perennemente in stato di incapacità di intendere e di volere, un documento con il quale il re dichiarava il proprio figlio parricida, criminale di lesa maestà, distruttore, nemico della cosa pubblica, nemico di Dio e della giustizia. Invitava i suoi sudditi a non prestargli obbedienza e lo diceva indegno a succedergli sul trono di Francia, avendo violato la sua parola di principe. Nel maggio dello stesso anno fu sottoscritto in pompa magna l'orrendo trattato di Troyes. Carlo VI, con lo sguardo assente e con un perenne sorriso sulle labbra, fu addobbato con le insegne regali e fatto sedere su un trono collocato sotto un baldacchino dipinto di gigli. Enrico V si inginocchiò davanti al re di Francia per ricevere l'abbraccio. Il giorno dopo, dal pulpito della cattedrale di Troyes, fu data lettura del trattato. Carlo, per grazia di Dio, re di Francia, a tutti i nostri procuratori di giustizia, podestà, siniscalchi, comandanti, eccetera, salute. In virtù degli accordi definitivamente raggiunti, con un pace perpetuo, oggi conclusi e giurati nella nostra città di Troyes, tra noi il nostro carissimo e amatissimo figliolo Enrico, re d'Inghilterra, re reggente di Francia in nome nostro, eccetera, Mrs. Considerati gli orribili ed enormi crimini e delitti perpetrati al suddetto regno di Francia da Carlo XVI Delfino di Viennois, è ora stabilito che noi, il nostro suddetto figliolo, re Enrico e anche il nostro caro Filippo, duca di Borgogna, non faremo mai più pace o accordi di sorta
con il suddetto Carlo, eccetera, eccetera. 2 anni dopo, nel 1422, morì Enrico V, appena 35enne, e gli succedette il figlioletto ancora in fascia Enrico VI. Nello stesso anno morì Carlo VI. L'araldo sulla tomba del re demente proclamò Enrico VI re d'Inghilterra e re di Francia. Negli anni successivi l'Inghilterra consolidò ed estese la sua presenza in territorio francese. Verso la fine del decennio gli inglesi dominavano a nord della Bretagna, alla Normandia, sino a Tournai, a est sulla Champagne e sulla Lorena, a sud-ovest sulla Aquitania e Bordeaux. La Sena era in mano agli inglesi, compresi Parigi, Orleans e i territori a nord della Loira. Alla corona di Francia restava il territorio centro-meridionale, stretto tra i domini inglesi del nord e alla Borgogna a est. La città più importante era Bourges. Il delfino intanto si chiedeva perché. Perché tanto odio nei suoi confronti da parte di sua madre? Perché Isabella preferiva vedere sul trono di Francia un inglese piuttosto che suo figlio? Il dubbio che tormentava il delfino era atroce. Sua madre era a conoscenza di cose gravi, indicibili. Forse lui era stato concepito al di fuori del matrimonio, dunque era figlio illegittimo. In questo caso Isabella non avrebbe finito per naturale e motivato odio verso suo figlio, ma per un altro senso della regalità. Forse preda di un senso di colpa, non riusciva a sopportare che il trono di Francia dovesse finire nelle mani di un bastardo. I grandi commercianti e gli uomini dell'alta finanza, che per la più parte risiedevano a Parigi o nelle grandi città, non vedevano male l'unione della corona inglese con quella francese, intuendo la possibilità di realizzare un più grande mercato comune. Il popolo e la nobiltà erano invece fortemente legati alla terra, alle tradizioni, ai propri simboli, alla bandiera del Gigno. La Chiesa preferiva astenersi dall'assumere posizioni nette e univoche. La Chiesa di Piccardia, però, era contro gli inglesi e faticava a digerire l'opportunità politica filo-inglese del duca di Borgogna. L'opportunistica, politica filo-inglese del duca di Borgogna. Perciò quando Mastro Collare espose il caso del giovane dello straordinario talento al vescovo di Laon, questi suggerì senza esitazione la bottega di Robert Champigny, il famoso maître della Flamel. Champigny lavorava a Tournai. Questa era una ricca città che, pur trovandosi alla periferia del dominio inglese e a ridosso di quello borgognone, era una specie di enclave tenacemente legata al delfino di Francia. Fu così che il giovane Enguerrand, presentando una lettera di segnalazione del vescovo di Laon, venne introdotto nella rinomata bottega del maître della Flamel e messo subito alla prova. Capitolo 4. A Tournai, nella bottega di Robert Champigny, ma questo lo vedremo in una prossima puntata. Solo quando lo dirò io.